Buongiorno amici, ben ritrovati su Russian Watches Review, l'unico canale YouTube dedicato agli orologi russi. Nel video di oggi recensirò un Vostok Amphibia SE. Ricordo che gli Amphibia SE sono quelli che consideriamo come edizioni speciali, ovvero quelle un po' più limitate o più particolari del normale, ma oggi di preciso parliamo della referenza 090B42, si tratta di un GMT. Per la realizzazione di questo video devo ringraziare l'amico che mi ha prestato il suo orologio. Questo infatti è un esemplare acquistato da un'altra persona e non da me. Ebbene, quest'amico me l'ho messo a disposizione, lui si chiama Saverio, quindi davvero grazie, perché anche questo è un modo per permettermi di presentare quanti più orologi russi possibile. In questo caso parliamo di Vostok, che ormai su questo canale siete in grado di comparare almeno 5 o 6 tipologie di Vostok della produzione contemporanea. Vi anticipo anche che a breve ricomincerò con le recensioni perché ho ordinato altri 4-5 modelli apposta per voi. Apprezzo veramente tanto lo spirito di condivisione che state dimostrando, perché inviarmi un orologio per poter permettere di vederlo a qualche migliaio di altre persone è sicuramente un bel gesto. Però adesso torniamo alla recensione. Come vi dicevo, si tratta di un Amphibian SE 090B42 GMT. La cassa a cuscino misura 41 mm circa di diametro, con uno spessore di 15 mm e un lag to lag di 48 mm. La forma di questa cassa è un grande classico di Vostok che la proponeva già tanti anni fa, e ora in questa produzione contemporanea ne ha fatto un vero cavallo di battaglia. La cassa è in acciaio naturalmente, con una satinatura circolare, ha la corona a vite in acciaio logata con la B di Vostok e il fondello sempre in acciaio bloccato con un anello a vite. Il fondello ripropone, come abbiamo visto anche su altri orologi Vostok, un'immagine di Yuri Gagarin. Il vetro è un plexi e l'orologio è dichiarato sub 200 metri. Il movimento è il 2426.12 a carica sia automatica che manuale, 19.800 alternanze, 32 rubini con riserva di carica di 31 ore e naturalmente con l'aggiunta della lancetta per il GMT su base 24 ore. Andiamo invece a vedere l'aspetto estetico di questo orologio. Il colore predominante è il blu, la ghiera in acciaio ha un bellissimo effetto giorno-notte. La metà superiore infatti è nera, mentre quella inferiore è blu, un blu che però tende al nero in condizioni di bassa luminosità o non esposizione alla luce diretta. Possiamo vedere l'effetto nelle immagini, che sono più esplicative di una qualsiasi descrizione fatta a parole. Anche nel quadrante troviamo lo stesso gioco di colori, con la predominanza del blu e il richiamo del nero per il campo del piccolo quadrante dei secondi. Tutto il quadrante ha una bella texture concentrica che gli dà un bel movimento. Spero che dalle immagini si capisca questa cosa, anche se non ho tolto la pellicola dal vetro dell'orologio. Essendo un oggetto di un amico, io non mi permetterei mai di mettere mano. Gli unici numeri riportati sul dial sono il 12 e il 16. Gli indici luminosi sono corti e spessi e in genere il quadrante penso che abbia un buon equilibrio, nonostante la secondina a ore 10. Forse sarà per l'assenza della data. Questa della data è una complicazione che spesso a me non piace, però è una mera questione di gusti. In ogni caso, nell'orologio di questa recensione non abbiamo la finestrella data. Le lancette completano il quadro di un orologio molto gradevole. Ore e minuti hanno una forma a paletta con ampia superficie luminosa e anche quella dei secondi nel quadrante piccolo conserva lo stesso stile, seppur naturalmente in dimensioni ridotte. Poi c'è la quarta lancetta, che è un po' la particolarità di questa serie e di questo modello, che è una bella freccia che si muove su base 24 ore, utilizzabile anche come GMT. Se si lascia la ghiera in posizione di partenza, infatti la lancetta indicherà semplicemente l'orario su base 24 ore. Spostando invece la ghiera in un senso o nell'altro a seconda dei casi, si possono individuare i fusi orari. La luminosità non è affatto malvagia e l'orologio ha un notevole fascino anche al buio o nelle situazioni di luminosità tali da valorizzare l'effetto cangiante della ghiera. Questo orologio è accompagnato da un cinturino in silicone, quindi nulla di elegante, ma anzi un materiale che si presta molto bene al contatto con l'acqua. In questo caso l'amico Saverio ha preso anche un bracciale acciaio a maglie piene
quindi ve lo faccio vedere brevemente. È lo stesso del Neptune e c'è modo di montarlo sia su anse normali che su anse al contrario, quindi questa è un'occasione anche di farvi vedere il bracciale. La confezione originale è la solita degli Amphibia, magari cambiano forme o dimensioni, ma il materiale è sempre quello, cioè un cartone telato, sicuramente molto carino, ma niente di particolare. Bene, ora che avete visto l'orologio, parliamo anche del suo prezzo di listino, che è di $120. Ricordo che Meranom offre spedizione gratuita per ordini dai $70 a salire, quindi diciamo che 120 è il prezzo finito. Attualmente l'orologio è sold out, ma vi lascio comunque il mio link affiliato in descrizione. Controllate sempre perché a volte capita che Meranom rimetta in vendita qualche pezzo. Eventualmente però ricordate di entrare tramite il mio link e di usare il codice sconto Insalata per avere anche un ulteriore 5% sul prezzo di listino, che comunque non fa mai male. In ogni caso, anche a prezzo di listino, io credo che l'orologio sia davvero molto interessante, date le caratteristiche tecniche tutto sommato molto simili a tanti altri Amphibia della produzione contemporanea, ma l'interesse nasce anche dal fatto che questa serie speciale prevedeva proprio dei colori diversi dal normale. Ora abbiamo visto questo blu e nero, che possiamo scherzosamente definire Batman magari, però c'erano anche le combinazioni rosso-blu e rosso-nero, tutti sold out in poco tempo. La ricerca di nuovi colori molto spesso è essa stessa una novità e questo vale per tutti i produttori di orologi che oltre ai miglioramenti tecnici fanno anche dei restyling estetici. Quindi ragazzi, la valutazione complessiva dell'orologio per me è assolutamente positiva. Questo esemplare non è in vendita in quanto è un prestito che ho avuto per potervi far vedere il modello in video, ma vi dico che dalle prossime tornerò anche a mettervi a disposizione, a mettere a disposizione di voi iscritti gli esemplari, gli orologi che andrò a recensire, quindi state sempre bene attenti. Quindi ragazzi, grazie a tutti per aver seguito questa recensione fino alla fine e noi invece ci diamo appuntamento al prossimo video. Ciao ragazzi, ciao ciao!